Entra in scena Alessandro Turco. Vetrina acconciata che luce Natale, ti regalo che a casa non sono mai arrivati, due pazzi che non si sono mai incontrati. Questa siamo noi, l'amore che non si è mai consumato. Più belle si sembra carnale, sono innamorata di te, nessuno sa, si innamora di me, ma non sa dice. Carnale, sti vasi che sfiorano la faccia e mi stringono in mano. Appresa a te, la vita sana, e te la penso come un regalo. Stiamo affogando, capire? Sì, no, un attimo, perché, ma pensa se io affogassi, se lui facesse il bagnino, a voglia di morire. Buongiorno, buongiorno. Alessandro Turco, volevo fare una cosa, però prima, scusatemi, faccio una cosa da animale che non ha niente a che vedere con... È proprio nuovo fare sta cosa da animale. Scusa, una cosa che non ha niente a che vedere con i DJ, scusa, mi alza un po' il cursore. Il parlato, soltanto il parlato, perché la mia fissa, grazie al cursore. Carnale, sì. E basta che la sei perduta e carezza umana. Mi fa felice a me. Sì, mi fa felice. Spogliati insieme a me, una vita sana. Alessandro, che bello, ma sai che non ci credo, ma sai, mettiti le cuffie se no fischia, ma sai che non ci credo quando ti vedo e non ci credo, ecco, e non lo so, ecco, e quindi sono contentissimo. Nel senso positivo della cosa. Nel senso positivo della cosa, perché... però non sembra, ti vedo e non ci credo. No, nel senso che... È come te vedo ma non te voglio vedere, capito? No. Ma non è così. Il mo tutto malamente non è, però... Ma vabbè, scherziamo. Allora, noi stamattina presentiamo questo singolo nuovo di Alessandro Turco che si chiama Terribilmente Io, e volevo chiederti, a parte le masturbazioni mentali di Serginio, delle quali poco mi importa, ma volevo sapere che cosa c'è di terribile, di così terribile in te, cioè, perché io per esempio so che cosa ha di terribile Gino Da Vinci. Tu che cosa hai di terribile, Alessandro? Sì. Di terribile, secondo me, non lo so, mi spiazzate, però secondo me tenga la musica terribilmente. Ecco, c'hai la musica. Invece una cosa bella che hai di te e che insomma vorresti pubblicizzare, come fa Consuelo, la tua sì, no, stavo dicendo la tua pubblicitaria, no, la tua produttrice, una cosa bella di te che si deve sapere, qual è? Ma io penso che basta che mi guardate, voglio dire, qualcosa di bello lo vedete, no? Non ho niente da dire su di me. No. No, una cosa bella, ma non intendevo fisicamente bella, intendevo dentro, nell'anima, Tutti caroppiati, tu facci sapere. Si prevede un'ora molto difficile, ecco, molto bene. Senti, Gino, hai una domanda per Alessandro Turco? So che tu ne hai tantissime pronte da io fare. Alessandro gli voglio bene, per cui aspetta. il bene è grande, per cui sì. Non so che cosa chiedergli, in quanto lo stimo come persona, certo. Lo stimo come artista, ma soprattutto è un ragazzo eccezionale, crede in quel che fa e quindi so tutto di lui, che cosa chiedergli. È reciproca la cosa, e quindi voglio dire, mi sento un attimino, capisci? È come se io dicessi a mio fratello sei bravo, sì. Però a lui lo dico con il cuore, perché comunque
ma non perché mio fratello non lo dica, sarebbe normale la cosa, però lui, non essendo mio fratello, lo sento come un fratellino e quindi lo apprezzo, lo ammiro, è un ragazzo voglioso, è un ragazzo che sta facendo delle cose carine, sta scrivendo delle belle cose. Grazie maestro, grazie per un bello 50 E quindi andate in pace, così si chiudono sempre i discorsi di Gino Da Vinci. Volevo leggere, prima di suonare finalmente il singolo nuovo di Alessandro. Allora, mi piace molto questo messaggio: e a verità fa chiagnere, baci da Veronica da Ponticelli. Veronica, ciao Veronica! Sei nel mio cuore, veramente. Questa è la citazione di un pezzo famosissimo di questo qui, che canta qui seduto al pianoforte, e una canzone bellissima, Stivas su Buscia. Ma adesso, signori, attenzione, alzate il volume del vostro televisore, dedicateci 3 minuti di tempo, perché voglio proporvi questa canzone e voglio anche sapere se vi piace, gentilmente. Per cui in alto c'è un numero, che è quello per i messaggi, 331 778 2872. Fatemelo sapere però in tempo reale se la canzone vi piace o no, così insomma, come dire, no, facciamo un test, la macchina della verità, come ieri sera al Grande Fratello. Grazie Serginio, singolo nuovo, Alessandro Turco, Terribilmente io. Terribilmente io ti amo a modo mio e non mi fermo mai di girare nel mondo e sognare che un giorno di sole mi sveglio con te. Cercare il bisogno d'amare in tutte le scene che giri con me. Terribilmente io ti amo a modo mio, si vede sulla pelle che vesto di te. Terribilmente io regalo la vita mia all'unica persona che vive per me. Scrivo di te mentre canto l'amore su questa traccia che suono per noi. Senti che giro di basso e che frase. Terribilmente io ti amo a modo mio, sono l'unica persona che muore per te. Se lentamente io ti voglio a modo mio, non ti stupire mai. Ho bisogno di farti sognare, perché se stai bene con me. Ho bisogno di farti nuotare nel mare d'amore che provo per te. Terribilmente io ti amo a modo mio, si vede sulla pelle che vesto di te. Terribilmente io regalo la vita mia all'unica persona che vive per me. Scrivo di te mentre canto l'amore su questa traccia che suono per noi. Senti che giro di basso e che frase. Terribilmente io ti amo a modo mio, sono l'unica persona che muore per te. Terribilmente io ti amo a modo mio, sono l'unica persona che muore per te. Che capata! Aspetta, fermati che ti... Ma adesso... Fermati! Allora, che capata esagerata, tant'è, aspetta un attimo, leggo soltanto, mamma mia, com'è che fa il basso, com'è che fa quella storia? Terribilmente io. No, facciamo il basso di nuovo insieme, com'è che fa? Allora la devo rimettere. Questo l'ha fatto Sergio, però il basso con la voce. Allora, poi sento la voce di Aniello Misto ad un certo punto, infatti, insomma, quel fraseggio meraviglioso. Infatti dopo lo ricordiamo. Grazie per i messaggi, voglio sapere se la canzone vi piace, adesso la rimetto subito perché il ferro va battuto quando è caldo.
anche un call a Gino Da Vinci se fosse possibile. Allora 331 778 2872, vi ridò il numero, voglio sapere in tempo reale se questa canzone vi piace o meno. Allora, in tempo reale, scusami, direction? Sì. In tempo reale voglio mandare un forte bacio al grande Francesco Ritullo che ha avuto veramente tanta pazienza ieri con noi, veramente ha tenuto una pazienza assai. Ma poi soprattutto a Carmine Liberati per la programmazione, diciamo che mi è stato vicino in questo arrangiamento. Sì. Forte bacio al maestro che mi sta insegnando tante cose, ti voglio bene. E poi un forte bacio lo voglio mandare al nostro fratellone Aniello Misto che ha messo la voce in questo pezzo, in alcune fraseggi diciamo, sì. E poi ha messo il basso in questo pezzo. Allora, scusa, il basso come fa? Come fa il basso, scusa? Terribilmente ti amo a modo mio, si vede sulla pelle che vesto di te. Terribilmente io regalo la vita mia all'unica persona che vive per me. Scrivo di te mentre canto l'amore su questa traccia che suono per noi. Senti che giro di basso e che frase. Allora, diciamo, abbiamo improvvisato, grande maestro. Te l'ho imparato subito. Allora, la devo rimettere, però prima volevo leggere questo messaggio che mi piace molto. Ale Tarapessa come se fosse un regalo. Allora, adesso attenzione, facciamo tutti quanti stile giuria X Factor. Allora, la giuria diventate voi a casa. Io vi do questo numero, 331 778 2872. Se poi volete diventare Maria De Filippi, per me va bene lo stesso. L'importante è che mi facciate sapere se questa canzone vi piace o meno. Serginho, a capo! Capata. Allora vi spiego una cosa, l'ho rimessa subito perché avevo l'esigenza di andare di là, poiché in regia sono più sordi di me e insomma hanno questo volume a palla, avevo voglia di sentirla fuori con le casse e roba varia. Come fa sto basso, Alessandro? Come fa sto No, me lo basso? devi fare tu, No, ma fammelo tu. Io insieme. Vai, facciamo un attimo. Il basso come fa? Ah, sono tre tu alla fine. Allora, Letizia da Castelvolturno, vorrei salutare mia sorella Marianna, i miei fratelli, le mie sorelle e soprattutto mio fratello Gianni, mia mamma e mia mamma. Vorrei ascoltare Gino Da Vinci e Gianni Fiorellino. Poi sono Anna da San Giovanni, mi saluti mia mamma con una forte guarigione. Mamma, stai bene? Non c'è il nome della mamma purtroppo. E poi alle mie amiche del Ponte dei Granili. Sono Salvatore, vorrei ascoltare Mauro Nardi, Che desideri e te. Tutta per mia moglie Emilia e il mio piccolo Luigi. Poi ciao a tutti, sono Mena da Fragola, volevo farvi i complimenti. Consuelo, sei bellissima e bravissima. Ettore, sei bravissimo. Gino, sei divino. Stivas Sobushi per un anonimo. Poi ciao a tutti, volevo farvi i complimenti. Venerdì a Secondigliano vi ho visti. Consuelo, oltre ad essere bella, sei anche simpatica, sei anche simpatica, sei una di noi. Complimenti anche ad Ettore. Quando fate la festa al macello di Secondigliano, il tutto è stato spostato 8, 9, 10. Avrebbero dovuto esserci altri 2 giorni, invece ce ne sono altri 3 perché insomma le richieste sono veramente tantissime. Secondigliano quella sera era bellissima, la gente di Secondigliano è meravigliosa. Fantastico. Fatemi ascoltare un brano, bacioni da Anna, Pina e Carmela da Secondigliano. Poi ciao a tutti, un saluto speciale a Gino, vorrei ascoltare la sua magnifica canzone Stivasa Sobushie solo per veri uomini. Wow, questa me la rubo questa cosa. Baci Giulia da San Nicola la Strada. Siamo in onda anche sul canale 687 Mondo TV e ancora voglio dire no, ancora. mi hanno scritto tie sotto tie. Cioè, ma ragazzi, ma che cazzina, dove giri il mondo neomelodico e c'è il mio faccione soprattutto. Alessandro come si fisch, Patrizia da Secondigliano. Grazie Patrizia, troppo buona. Complimenti a tutti, Gino mi fai ascoltare un brano a piacere. Ale, un giorno di sole mi sveglio con te. Come si bella, Anna da San Pietro. E un bacio Anna, grazie per questo bellissimo messaggio. Ale, come bella sta canzone, terribilmente io, si vede che vesto di te. Ti amo, un'anonima. Allora, vedete il numero in alto, 331 778 2872. Allora facciamo una cosa, facciamo impazzire Consuelo, che sta scrivendo i messaggi. Abbiamo messo la canzone in onda di Alessandro Turco, voglio sapere in tempo reale se vi piace. Anche se non vi piace, scrivi tu stesso, non fa niente. Intanto suoniamo, sempre a proposito di Alessandro Turco, voglio mettere Romina, perché anche questa l'ha scritta lui. Cuore mio, cuore stanco e sape,
Consuelo Cremato, canzone arrangiata da Alessandro Turco, che ha un talento, come dire, una roba di mille colori e di mille sfaccettature. Allora, caro Alessandro, vivo di musica, Ettore, ecco, vivi di musica. La cantavano i Pooh, la cantavano, non mi ricordo che, sì, Giorgia sicuramente. Allora, Bocelli e Giorgia si chiamava Vivo di musica. E allora, volevo dire una cosa, tra poco... Ah, vivo per lei, esatto, il maestro. Ah, Sergi, stai scetate stamattina. Quando da dormire sta scetate. Vabbè. Allora, una cosa volevo dire, tra poco facciamo il matrimonio con Alessandro, però io tu lo sai benissimo, la mattina io e questo qua seduto al pianoforte giochiamo. Sì, lo so. Questo qua, gentilmente, sì, ha un nome e un cognome. Ma questo grande maestro, questo grande uomo. No, questo... viene un basta, Gino e basta. Ecco, Gino Da Vinci. Allora, adesso giochiamo con il mondo, perché Napoli non ha paura di nessuno. Serginio, se sei sveglio, dai un colpo. Careless Whisper, mamma mia, bellissimo Napoli non ha paura di nessuno, e quindi adesso rispondono Gino Da Vinci ed Alessandro Turco. Sì, aspetta, deve trovare la tonalità. No, da Truviano. Da Truviano. Esatto. Certo. Sto cuore che non trova pace, non se ne è accorto che è fernuto, in tempo ci si asciutti in mano e vive. E da chi sto oggi senza luce, se sto bene e mora pace, e non si addorme nei pensieri e io muore. La speranza di avere una volta innamorata. Allora, una mia canzone che bellissima, buttata addosso. Quanto è un bastardo Gino Da Vinci, perché lui per combattere George Michael, Sergio Donato, allora sa che questa è una canzone, è la canzone di Gino Da Vinci che in assoluto mi piace di più. Stu cuore che non trova pace si chiama, lui che fa la lancia contro George Michael, ma io cambio genere e me ne fotto, grazie. Oh, e qua c'è da aver paura, devo dire la verità, perché questa canzone sembra sempre scritta ieri. È una roba impressionante, cercate... Segniamo sempre con me. Volevo dire, se non avete mai sentito parlare Sì, se non avete mai sentito parlare di James Brown, cercatelo, questa canzone si chiama I Got You, e adesso loro rispondono. Compagna mia, so chiacchiere, ma fammi una sazza di parole, basta buone rindo cuore, chiacchiere. Vabbè. Allora, questa è una canzone di Gino Da Vinci, un'altra canzone di Gino Da Vinci. Vabbè, siamo compagni che poi, tra l'altro, guardate caso, l'altro giorno l'ho messa in onda, ho detto qui Gino Da Vinci gioca a fare James Brown, ma io vado oltre, perché insomma sì, è vero che Napoli non ha paura di nessuno, però insomma ogni tanto è giusto confrontarsi. Grazie cursore, su come combattere, perché in realtà qui c'è Donna Summer. Vabbè, l'abbiamo trovata. Sta appiccicata, lo so che nottate, sta sedata, è meglio ruase, una bella risata, e poi ci torniamo a studiare. Tenimmo una vita, sta appiccicata, una sera di male va fa, sicura di sbaglio, ma chi ci condanna, sono solo 3 giorni che stiamo scompagnando. Allora, in questo caso hanno combattuto con una canzone di Alessandro Turco che si chiama Tenimmo una vita. Ecco, Tenimmo una vita. Donna. È lo stesso andamento musicale, quindi. No, Ricky, ma tenimmo una vita, ma chi ci fa fare per fare questo? Ecco, allora scusate, fatemi parlare con Donna Summer che ogni mattina mi guarda. Donna, senti un po', insomma questi due li vedi, e uno poi vuole combattere con Bad Girls, che è un pezzo dance, che è una roba, ma adesso allora la giuria è pronta, perché io mi aspetto i vostri pareri in tempo reale, travestitevi da Maria De Filippi, da Morgan, da Mica, da chi vi pare, fatemi sapere se questa canzone vi piace. Tartaruga cursore, grazie. Capata Time, allora si chiama Terribilmente
io, ed è il nuovo singolo di Alessandro Turco che vi sto proponendo in continuazione. Fatemi sapere. Scritta da Sergio Donati, però non l'abbiamo detto. Che importanza ha, state zitta. No, anzi, che importanza ha? Puoi studiare in televisione, sì, per piacere. Sergio Donati lo scrive un successo da anni. Allora, terribilmente io, scusami Gino, scusami, che picciamo a Gino da Vinci, mo voglio sentire. Senti Gino, il basso come fa, scusami, il basso? No, con la bocca lo devi fare, grazie. Ma che canzone è? Ha fatto il secondo, ha ragione, ha fatto il secondo, non ha sbagliato. Ma quello è un Per grande... favore, me lo alzi. Ma quello è un grande... Aspetta che la rimetto, aspetta. No, non li mettere. Ah no? Bene, allora sono Patti d'Arzano, da Gino vorrei ascoltare Nore Ben per mio marito Ciro che ha vita mia, belli sti messaggi, poi regala vita mia all'unica persona che vive per me, Maria da Foria, Sio Gas, sì. Grazie. L'ho capito dopo Sio che Gas eri è bello, l'ho capito dopo che eri tu, poi ciao a tutti, sono Chiara, pom pom pom, come si bella. Ha fatto il basso, ha scritto il basso, wow, sei grande. Come fa il basso, come fa? Tun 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 tun. Terribilmente io. Bene, come si bella, come si forte, terribilmente io. Poi ciao Ale, sono Antonio Bove, mi dedichi il brano nuovo, ti amo. Sono Teresa d'Arzano, mi dedichi Nardi, Rop fatta amore, grazie e buona giornata. Poi sono Biagio da Secondigliano, mi fai ascoltare un brano di Toni Colombo, un saluto a mia zia Maria Patrizia, credo che si chiami così, da Casavatore e tutta la sua famiglia. Poi mi mettete il brano Io già sento che ti amo, di Max Giuliani, grazie, sono Rosa da Piazza Nazionale. Ale, sei bellissimo, un'anonima dai Miracoli. Un bacio a tutti i miracoli del mio quartiere nativo. Lo so, proprio i miracoli. Quelli di Gino da Vinci, ci vuole un miracolo per Gino da Vinci. Allora, sono Emanuela da Napoli, volevo dire al mio amore Christian, questo è bellissimo, volevo dire al mio amore Christian che io sono qui ad aspettarlo, perché in amore non vince chi fugge, ma chi resta. Un bacio ad Alessandro e al grande Gino da Vinci, un brano a piacere. Quindi tu sei sempre fermato, insomma. Io non ho... Mi si è quattro frecce, allora conosci... A chi conosco? Allello, sì. Allora ciao a te, ma ragazzi, ma questi sono cretini. Allora, ciao a tutti, mi dia Gino. Come conosci Allello tu? Ma scusatemi, ma Lello chi è? È una scena del film di Massimo Troisi. Ah, ma... Ricomincerà a 3. Chiaro. Allora, Gino, mi dedichi esageratamente, poi per Ale Turco si vede che vesto di te, questa è una frase presa da questa canzone. Si vede sulla pelle che vesto di te. Friscone, c'è scritto qua. Grazie. Bene, allora in alto vedete un numero 331 778 2872 e allora martellata a Consuelo, perché la voglio vedere scrivere che sta passeggiando. E invece deve prendere i messaggi, fatemi sapere se questa canzone vi piace, 331 778 2872, io suonerei, scusatemi se mi hanno spostato tutto, ecco, suonerei Leo Ferrucci, grazie cursore, dal disco nuovo che si chiama In poche parole, no poc e te. Ciao. Ti voglio a modo mio. Pensavo stessi cantando tu. Allora, Alessio Gas, terribilmente voglia te, pom pom pom. Ecco, come fa un'anonima Damiano, come fa il basso? È bello questo pom pom pom. Per l'anonima prego il basso. Terribilmente io. Oh, bene. Allora, sono Arianna da Pompei, vorrei ascoltare Carmine di Tommaso, semplicemente te la metto tra pochissimo, perché tra i nostri dischi lancio. Sono Manuela di Napoli, vorrei ascoltare Fiorellino I Love, ti amo, grazie mille. Vorrei ascoltare Da Vinci, un brano a piacere da Alessandra da Poggiomarino. Da Vinci sta morendo, scusatelo. È buono. Ecco, da Alessandra da Poggiomarino per mio marito Antonio, grazie. Allora, matrimonio con Alessandro Turco, lasciando in sottofondo Terribilmente io, fammi sentire, ce l'abbiamo in sottofondo? Sì, ce l'abbiamo.
Allora, il matrimonio tu lo sai come si fa? Qualcosina ho visto. Devi decidere chi si sposa tra cantanti, organizzatori, manager, musicisti e tutto il resto appresso. E poi Allora, io voglio precisare, vado a caso, voglio vai dire. a caso, e tutti vanno a caso. Come si dice, ogni cosa che si dice Ma dopo un matrimonio non ti guarda neanche. è un gioco, è un gioco. È uno scherzo, perché il microfono Gino Da Vinci fa le botte e ogni volta è perché lui che spara con le P, molto bene. Allora, prego, chi si sposa? Chi si sposa? Sì. Ettore Petraroli e Fabrizio Ferri. Vabbè, ma ancora l'hanno approvata sta legge, attenzione. No, in America è approvata, a breve anche in Europa. La voglio approvare io. La posso approvare sta No, legge? non la puoi approvare. Volevo dire a Consuelo Cremato, tu sei una grandissima, perché io lo so da dove parte questa cosa. No, non mi ha detto, lo giuro non mi ha Ma detto io niente. accetto molto volentieri. Ettore Petraroli sposa guarda, Fabrizio Ferri, ci andiamo, Voglio questa legge ci qua andiamo in a Europa. sposare a Madrid, quindi già devi pagare il viaggio per Madrid. Non c'è problema, paghiamo Bene, tutto. i compari, i miei compari e poi quelli di I Fabrizio. tuoi compari? Sì. Sergio Donati, Consuelo Crema. No, non ne voglio, che devo darmi i soldi. Come? Io già scegli di No, no. io voglio un bello regalo. No, i soldi te, non ti preoccupare. Allora, i miei sono Sergio Donati e Consuelo Cremato, invece i compari di Fabrizio Ferri sono... Leo Ferrucci e anche una donna, no? Tutto quello Emiliana Canturi. Leo Ferrucci ed Emiliana Cantoi, che quartetto meraviglioso, in Coppa chi l'altare. Il prete chi lo fa? Ah, già fa succedere tutto a Madrid. Sta andando a Madrid. Chi lo fa il prete? Il prete, Sì, Tony Aprile. Tony Aprile. Oh madonna, abbassa un attimo un po' questa base che è troppo alta. Allora, Tony Lievelo Aprile. proprio voi. Ecco, fai il lievo proprio a base. Ecco, allora, il prete lo fa Tony Aprile, e che è un arrangiatore che tutti conoscete. Un bacio, Tony. E due Bacio, chirichetti Tony. mi servono, due per me e Fabrizio Ferri. Due chirichetti. Gino Da Vinci Gino Da Vinci e Nancy. Gino Da Vinci e Nancy. Sì. Allora succede il lutto sicuro sull'altare. Sicuro credo, proprio. insomma, perché qua facciamo a chi mette a coppa in coppa st'altare. Certo. A chi è più bella, a chi viene più lucente, più Bravo, strepitosa. bravo. Molto bene. Il fioraio chi lo fa? Tony Colombo. Tony Colombo. Allora, noi adesso ci trasferiamo, e lo sai, perché bisogna mangiare, insomma, io non sono molto per i matrimoni dove si mangia, però la già fa. Però sa da mangiare assai. Hai ragione, ci vogliono, ma le damigelle, nessuna è vestita da sposa, che serve vestita damigelle? Ah, allora servono due damigelle, prego. Due damigelle. Due damigelle, chi le Due fa? damigelle. E che può essere anche un uomo e una donna, Allora, Mary Marino è la prima damigella. e io. Madonna. Voglio mettere perché io sai, io per Mary Marino la gambazia già sta. Madonna, ma che matrimonio ridicolo. Allora, scusate un attimo. Poi, ma se mi stai offendendo? Io sto organizzando sto cacciando i soldi, tutto così, è per ridicolo. Allora, ci trasferiamo sul A Madrid. ristorante. No, a Madrid, in un ristorante di Madrid, però in ogni caso ci vuole qualcuno che faccia un po' il tuo o la tua segretaria, insomma, che organizzi tutto lì sulla sala, sì. Chi la fa? La segretaria o il segretario? Anna Lucia Bonavolta. Anna Lucia Bonavolta. Ma io non mi voglio sposare più. Cioè, Ci vuoi a tuo matrimonio? Ma già sposavo forza. Allora, poi ci vogliono i camerieri, quindi ci vuole il maître, il capo. Il mentre fosse quello che fa di Cassano. No, il capo di Quello tutto. che il capo. dirige. Il Perdon, capo perdon, cameriere. chiedo venia. Chi lo fa? Il capo? Enzo Caradonna. Enzo Caradonna. Sì, lo vedi, capito, a capitano cannoniere. Sai quanti sgarri mi fa durante la giornata? Perché insomma, perché ti hai sposato a Fabrizio Ferri? Bene, allora, Amore. 3 camerieri. Il primo cameriere, che può essere uomo o donna, non è importante. Anthony. Oh, c'è da stare, capito? Anthony è il primo cameriere. Daniele è Il bianco. secondo cameriere. Daniele è bianco perché Il terzo che è quello che lavora di più o No, quella dipende. che lavora di più. Ecco, chi è? Carmine Liberati, la già fa di cacciuccio. Ah, questo sono contento di avere Carmine Liberati al matrimonio. Che sono- poi tiene pure la stiratura a creme, capite, che arravoti in un ristorante. secondo Senti, me. adesso ci vogliono 3 cantanti, soltanto 3 cantanti che cantino a questo matrimonio mio con Fabrizio Ferri. Viro che lo dice. Grazie. Allora, Rosario Miraggio, Sì? Nell'Amato Sì? e Ida Rendano. Sta da rubuto a Madrid, capito? Da sei proprio a Napoli in festa, a Madrid.
Allora, la bomboniera... Non è date questo silenzio. La bomboniera, che forma ha la bomboniera? C'è un bel microfono, bello rosso, sai che il microfono tipo chist, però più arrotondato. Più arrotondato. E allora, questo matrimonio finisce con dove ci mandi... Ma nessuno guarda in macchina vi fuori, perché casomai sa roba chi lo fa il parcheggiatore? A Madrid succede, capito? Chi lo fa? O parcheggiatore? Sì. E là ci mi sa fare sto fatto mio, però. Stavo come dicevi tu, parcheggiatore. Io. Lo facciamo fare a Peppino Di Bernardo. Peppino Di Bernardo, bene. Dove andiamo in viaggio di nozze che paghi tu? A Madrid ci andiamo. Noi giustamente... No, tu sei là, quando cosa ci va, Ettore? Tu sei a Madrid dopo ristorante tutti, non avete che rimbetto frate, arrivederci e grazie. Facciamo una spesa. Bene. Vuoi, Gino, vuoi suonare qualcosa per gli sposi? Grazie, visto che... Salgono sull'altare. Ettore, lo faccio io, prego. Ettore, sì. Vuoi tu sposare Fabrizio Ferri? Sì. Fabrizio, che sei a casa ci stai seguendo, vuoi tu sposare Ettore Petraroli? Però lo dovremmo chiamare, perché altrimenti no. Lo dobbiamo sapere se è un sì o no, Vogliamo sapere, perché altrimenti non spendiamo tutti questi soldi. Bene. Ma tu veramente fai? Bastava la marcia. Grazie, non era il caso di andare avanti, alza il cursore e... Niente Fabrizio, niente. No, aspetta Fabrizio, che risolviamo, non lo sento proprio. Non lo sento, regia, vedete un po' voi. Tu lo senti? Io lo sento bassissimo, sì, però lo sento. Fabrizio, abbassa un po' il volume della TV. Fabrizio? Un attimo solo. Ecco qua, ti sento bene. Ti sento bene. Parla Fabrizio, parla. Allora, voglio salutare innanzitutto il grande Gino Da Vinci. Ciao Fabri. Grande direttore Ettore Petraroli, Alessandro Turco, tutto lo staff, Consuelo. Sì. Sergio Donati, Fabrizio già sta alza il pulsore! Fabrizio già sta a Madrid, vedete che si sente la lontananza? Bene. Sì, ma poi non mi deciso una cosa, voglio che è importante. Voglio però il fatto che sta facendo successo, lo sapete che Senti Fabrizio, allora, quando partiamo per Madrid? Allora, per Madrid partiamo la settimana prossima. La settimana prossima. A Safamarone ci volevano anzi per una quindicina di ore. Sì, ci vuole. Allora, l'importante è non sposarsi il martedì. No, ma io il direttore me lo porto con piacere. Ecco, se lo porta con piacere. No, 102 bastardi, veramente. Sì, tutto a posto, tutti i componenti del matrimonio ti vanno bene, Fabrizio? Voglio su sto mitro che chi stiamo mi viene Fabrizio, ma io aspettavo ancora una tua risposta, perché ha detto Petraroli, ho detto vuoi tu sposare Fabrizio Ferri? Lui ha detto sì. Ecco. Però voglio la risposta tua, vuoi tu Ettore Petraroli, vuoi tu Fabrizio Ferri? Ma questo è un gioco, ma perché non me l'hai sposato? Ma che bellezza! Un applauso a Fabrizio! Aspettate che io non avevo alcuna intenzione di mettere una canzone di Fabrizio Ferri, ma dopo questa risposta mo la già mettere. Fabrizio, ci vediamo venerdì? Non ho capito, direttore. Ho detto ci vediamo venerdì. Venerdì vengo. Venerdì, tutto a posto. State buoni. Tutto a posto. Si ti fa piacere, va bene. Un bacio e buona giornata a tutti quanti perché vi sento male. Lo so, anche noi. Grazie. Ciao, Serginio, alza il cursore. L'emozione, perciò si sente male. Ciao Fabrizio, sei un grande. Un bacio, arrivederci. Ciao cuore. Con noi venerdì, devo dire una cosa, non hai messo però Beccaccio. Ha ragione Beccaccio. Nel matrimonio. Chiedo veni a Beccaccio, togliamo qualcuno e inseriamo Facciamo lui. una cosa, mi accompagna lui all'altare. Va trovo benissimo. che sia la persona Lo accetto. perfetta. Allora c'è un messaggio per te, ma come devo fare per passare terribilmente una notte con Alessandro Turco? Qui non c'è firma, perché può essere un uomo o una donna, e visto che la mattinata è così ambigua,
Ecco, che sta dicendo, scusate, lì nel Tugurio, cosa dice? Sì. Ha detto, non sappiamo se è un uomo o una Non donna, sappiamo, sta a te, insomma. mo sta a te rispondere. Come devo fare per passare una notte terribile con Alessandro Turco? Bravo, fate vedere, poi ci organizziamo, voglio dire, ma che sta, in da chat, fate vedere, ma insomma, ma ragazzi. Fate vedere, ci organizziamo. Allora, aspettate un attimo che è arrivata anche la nostra... Auguri! Finalmente! Come stai? Bel matrimonio! Finalmente ha coronato il suo sogno d'amore. Ah, che bello! Finalmente un matrimonio come si deve! Senti, tu lo sai che faceva Nancy al matrimonio? O Chirichetta? Ma mi hanno raccontato un pochettino la cosa. Buongiorno, Però io ti faccio cantare un po' al matrimonio a Madrid. Ovviamente, ma com'è? Ma pensi un amico mio, tu sei un amico mio. Tu vai a cantare un po'. Ma minimo. Scusa, come ti vesti tu al mio matrimonio? Tu vestita sposa? Come te sei? No, stavo pensando che bianco sarebbe... gli sposi una donna mia, ma parlo un quadro dell'allegria. O mi pare fa segna con mare che bella giornata. Se potessi mandare una foto, se rimane, ma come sono bello maronna mia. Non parlo un quadro dell'allegria, ma non quello più bello e felice per coppa sta terra, poi non ci può stare. Sognate. Sì, ma volevo sapere da Nancy, insomma il vestito bianco mi sembra eccessivo per me, però dico tu come ti vesti al mio matrimonio? Ecco, sì. Siamo chirichetti noi. Ah, ecco. E quindi purtroppo... No, perché non mi puoi far sfigurare, Nancy. No. Pronto? Non è che poi la gente Deve guarda... essere la sposa più bella. No, non è che Nancy guardano tutti No, anzi, a la Nancy. tonaca. Ecco, non è che Pronto? guardano tutti a Nancy. C'è una telefonata, mi dicono in questo momento. Pronto? Pronto? Chi è? Buongiorno, sono Enzo Caradonna. No, ti prego, no. Buongiorno Enzo. Buongiorno. No, Enzo, no. Buongiorno Ettore, buongiorno Gino, Alessandro Enzo. e buongiorno alla prima donna, Nancy. Nancy. Senti Non so Enzo, se quando dici la prima donna fa una caricatura Secondo me ti o vera sfrutta, offesa. No, e come fai a te offendere? Scusa, ma perché mica mi ci puzzicata la bocca? No, Enzo, Sì, ognuno Enzo. ha un suo parere, no? ma io volevo dire una cosa Enzo. Enzo, va bene per te il metro perché ti abbiamo messo a fare il metro, anzi Benissimo, io col metro ho Enzo, però, dimestichezza. ma il metro può anche cantare. Va bene, faccio una canzoncina, non ci sono problemi. No, aspi, ma come so bello. Madonna mia, pare la guardia dell'allegria. Oh compare fa segna con mare che bella giornata. Si potesse sposare la cava non facesse rimane. Fabrizio Pette, ecco luce. Ma un quadro dell'allegria. La coppia più bella e felice ma coppa sto mondo ma non ci può stare. Insieme, cignate. Grande ragazzi, grandissimi. Il bello della diretta! Cara donna, Amore, dimmi. ti sei scietata? No, sto sveglio da stamattina. Stamattina, molto. Sì, da stamattina. Ma ti è piaciuto il matrimonio fra Ettore e Fabrizio Ferri? Sì, però dico, mo Anthony, che fine fa? Lo vedete perché dovete abbassare? Abbassate canale. Ma io Anthony l'ho messo nella festa. Sì, ma Abbassate? Anthony dico, non eri che dici ma eri predisposto a questa situazione, siete in programma. No, io la Mi ha vedo, fatto tradimento, scusa. no, io la vedo in Diretta. un modo e tu in un altro. Forse. Senti, facciamo una cosa, cara donna, Anthony fa l'amante, va bene? Ah, ecco, bravissimo, un applauso al direttore. Così tu ci scrivi una bella canzone. va È bene? richiesto, Enzo, è molto richiesto. Sì. Carato, Oh, un cuore che ecco una cannaglia, te ne segnate d'appuntamento. Capire l'asse come fosse niente, e non mantene mai un giuramento, come fatto con me, come fatto con me. Pure se mi fa male, mi fa piangere, Ettore, che ci posso fare? Ti voglio bene. Grande! La cosa bella
di Nenzi è che si sta togliendo tanti sassolini dalle scarpe. Lei aspettava questo, in realtà è venuto proprio con questa faccia. Dice, No, guarda, io sono arrivata qua e mi hanno detto di questo matrimonio, voglio dire. Però io ne approfitto. Caradonna comincia, credo la settimana prossima, giusto? In onda? Sì, alla grande, a masfunnà, con Satus, a mascazzà. Allora, credo vada in onda... almeno una cosa... No, perché non lo sai, Renzi, mi sono fatto il parrucchino come Conte, quello, l'allenatore della Juve. Molto bene, molto bene. Tutto mesciato, con Satus. Ecco, certo, qua finiamo sui nuovi mostri, secondo me, se si accorgono di noi. Volevo dire una cosa, Caradonna parte la settimana prossima nella prima parte del pomeriggio, dalle 3 alle 5, quindi proprio pomeriggio. Bravo, Roppa Magnata, si chiama DJ Neomelodico? DJs. Ecco, insomma, presente, passato e futuro. Grazie Caradonna, stati bene. Un bacio e bocca al lupo a tutti quanti, vi ascolto. Ciao Enzo. Un bacio. Ciao. Allora, salutiamo Alessandro Turco. È stato un piacere stare qui con voi. Anche Gino, perché Gino deve andare un attimo di là. Gino? Ha da fare muro con i telefoni, capito? Sta fermo. Salutiamo Alessandro Turco tantissimo, ecco, grazie. Io tolgo il disturbo, ma raccomando, suono terribilmente i camasciuti, capito? Un bacio. Certo, come no? Ma certo, ma certo. Bacio Alessandro! Allora, adesso approfittiamo.